Va ora in onda Bianco, Rosso e... in collaborazione con l'Associazione Italiana Sommelier e la Federazione Italiana Sommelier Albergatori e Ristoratori. Buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori di RC Radio Conegliano da Claudia e alle telespettatrici e ai telespettatori di Veneto Globe da parte di Karen. Bentornati alla nostra trasmissione Bianco, Rosso e finalmente oggi forse metteremo bocca al nostro bicchiere. Evviva! Dai Claudia, dici cosa dobbiamo fare allora, intanto spero che vi siate un po' esercitati ad annusare il vostro vino e quindi a trovare quei profumi, frutta, fiori magari più semplici. Siete riusciti a capire qualcosa? Vi è servita l'ultima lezione oppure no? Ma vedremo. E oggi invece ci troviamo di fronte al bicchiere da mettere alla bocca. E quindi bisogna capire come mettersi anche nei confronti del bicchiere, come ci prepariamo per affrontare il vino, visto che è da un mese ormai che mi stai tenendo sulle spine, che non posso assaggiarlo. Adesso come si deve? Allora, intanto se dovete affrontare una degustazione un po' più seria rispetto a un pasto e quindi a un abbinamento, vi consiglio vivamente di non bere caffè, di non fumare, magari di non lavarvi i denti proprio in prossimità della degustazione. Di non lavarvi i denti col vino proprio, perché sennò... Ecco, perché sono di solito delle sostanze che annebbiano un po' i nostri sensi in bocca, e quindi di approcciarvi a questo beato bicchiere che contiene il nostro nettare, mettendoci una prima volta alla bocca e sorseggiando, prendendo un buon sorso e portandolo in tutta la cavità orale, e quindi facendo una sorta di risciacquo della nostra bocca. Vogliamo dire avviniamo la bocca? Di solito lo si fa con i bicchieri, ma perché no? Potremmo usarlo anche per quanto riguarda il palato. E cosa fare di questo vino? Io vi consiglio di buttarlo giù, deglutirlo e tenervelo caro. C'è chi invece lo usa sputare nella sputacchiera apposita. Beh, guarda, io passerei alla deglutizione sicuramente, anche perché non lo so se i nostri amici telespettatori e radioascoltatori si stanno un po' immaginando la fase della fuoriuscita del vino dalla bocca, ma bisogna, cioè è un'arte anche quella dello sputare, non è così semplice, quindi nel dubbio deglutiamo che siamo capaci tutti. Esattamente. A questo punto ci si riproporrà verso il nostro caro bicchiere e si farà un altro sorso, e anche questo lo si farà passare per tutta la cavità orale e lo si deglutirà. Solitamente la sputacchiera la si usa dopo magari il 10° assaggio del 10° vino, visto che un po' di lucidità dobbiamo comunque conservarla, non è vero Karen? Dai Claudia, io lo so che tu almeno dopo il 50° assaggio passi alla sputacchiera, di la verità. Ecco, io tendenzialmente piuttosto che sputare del vino, non lo so, ecco, preferisco buttare giù tutto, ecco, e assaporarmelo e portarmelo a casa, come ecco, dire. Bene, bene. E un altro piccolo consiglio per questi assaggi così delicati e precisi: quando lo sorseggiate e magari cercate di inspirare un pochino di aria per poter sentire bene quali sono le sensazioni, non fatelo se avete in prossimità qualche alcol test. Intanto mi raccomando, non esagerate col vino se dovete guidare, ma sappiate che le mucose orali sono sensibilissime per assorbire l'alcol, quindi mi raccomando non inspirate troppa aria. Sì, già, perché l'aria di solito viene consigliata da essere aspirata per portare un po' più vivacità all'interno della bocca per quanto riguarda gli aromi, e quindi una mescolanza di sostanze odorose ad aria per appunto aprire un po' il nostro vino, un po' come si fa con la roteazione per l'esame olfattivo. Bene, ma mettiamo che possiamo tranquillamente bere il nostro vino perché siamo a casa e a festeggiare con gli amici. Come dobbiamo approcciarci quindi con
la degustazione? In questo caso a me piacerebbe iniziare a fare una prima distinzione di sapori. La bocca è in grado di percepire le cosiddette sensazioni saporifere, sensazioni tattili e un'altra cosina che Karen ci spiegherà successivamente. Sono due cose un po' distinte, mi piacerebbe iniziare con quelle un po' più facili da percepire e quindi quelle saporifere che riguardano proprio il gusto di quanto stiamo andando ad esaminare. Quindi, quali sono i gusti, i sapori? I gusti e i sapori sono Number 1. Dolcezza, Number 2. acidità o freschezza, Number 3. sapidità E per ultimo? e l'amarezza. E io ti aggiungo anche un'altra cosa che però per il vino non serve, però una curiosità, ecco perché poi noi degustiamo il vino, ma poi quando facciamo gli abbinamenti dobbiamo saperlo anche per il cibo. C'è anche il quinto gusto che si chiama umami, che in giapponese da lì viene, significa sapore delizioso, è un po' quello che possiamo sentire quando mangiamo la carne o quegli insaporitori a base di glutammato, quello dico poi mi nascondo perché il glutammato è un po' un nemico. Comunque ecco c'è l'umami, ma ce lo dimentichiamo un attimo perché invece approfondiamo gli altri sensi che ci servono per la degustazione del vino. Esattamente. Allora, qualcuno sarà un po' contrario a quello che sto per dire, però diciamo che la nostra bocca, soprattutto la lingua, ha delle zone in cui riesce a percepire un po' meglio queste sensazioni appena dette. Recenti studi dicono che tutta la bocca in realtà ha capacità a percepire queste sensazioni, però a mio avviso restano comunque alcune zone un po' più sensibili. Ad esempio, la freschezza, dove la sentiamo? La sentiamo nella parte sublinguale, quindi sotto la lingua, posteriore, quindi verso diciamo la gola. La sapidità la sentiamo sempre sotto la lingua, ma leggermente più spostata in avanti, piuttosto che la dolcezza o la sapidità. Cosa facciamo quando abbiamo qualcosa per capire di fronte, prima di degustarlo, se è dolce e salato, troppo dolce e troppo salato? Lo mettiamo sulla punta della lingua e quindi questa è una zona molto sensibile per affrontare quanto c'è all'interno del cibo che ci propongono o del vino in fatto di zuccheri. E poi c'è l'amaro, giusto? Esattamente, il finale. Il finale è proprio il finale, cioè la sensazione amaricante noi ce l'abbiamo sempre sul fondo della lingua. Questa è un po' un'eredità ancestrale, perché molte delle sostanze amare che voi potete pensare sono molto spesso di origine vegetale, sono dei composti cui dobbiamo stare attenti perché in grande quantità sono spesso tossici e quindi il fondo della lingua ci dà in qualche modo l'idea di rigurgitare, di rifiutare delle sostanze che potrebbero farci male. Però tu sai, Claudia, che questo laboratorio sensoriale che abbiamo ha una curiosità. Intanto quando si parla di papille, di gemme gustative, c'è chi dice filiformi, fungiformi, circunvallate, che mi pare di parlare di sottobosco fra un po'. Esattamente. Ecco. E in più queste papille immaginate che voi ce le avete per una decina di giorni e poi vengono in qualche modo ricambiate e con l'età diminuiscono. Quindi giovani, allenatevi che fra un po' di anni non sarete in grado di sentire proprio così bene, giusto? Quindi noi purtroppo, ahimè, noi diamo il nostro. Purtroppo bisogna prenderci dentro, come dire. Bene, e quindi arrivate a queste sensazioni, poi abbiamo deglutito il nostro vino. A volte cosa si fa per sentire meglio l'acido, il dolce, il salato, eccetera? Ci tappiamo il naso perché dobbiamo concentrarci proprio sulle sensazioni legate alla lingua. Se lo stappiamo, incredibilmente sentiamo anche tutta quella serie di odori che molto spesso noi definiamo erroneamente sapori, che invece si dicono sensazioni retroolfattive, perché in bocca, nella cavità orale, gli aromi salgono grazie alle alte temperature e risentiamo tutti gli aromi che un pochino al naso avevamo percepito. Quindi insomma una sorta di test, di controllo. E poi possiamo passare a un altro sorso per di nuovo sentire dolcezza, sapidità, esatto, eccetera. Non è detto appunto che i sorsi debbano essere due, uno per abituare la bocca, come dire, e l'altro per capire. A volte qualcosa ha bisogno di essere riprovato e riprovato per capire esattamente di che cosa si sta parlando. E per darvi un po' più di mezzi
per appunto descrivere quello che si sta bevendo, ci piacerebbe entrare nel dettaglio di quello che sono queste sensazioni saporifere, partendo da quella più facile, che è appunto la dolcezza, vero Karen? La prossima volta ci portiamo un passitino, dai Claudia. Perché no? E allora cosa sentiamo quando beviamo un vino così dolce? Ma non è necessario che sia proprio così dolce per avere questa sensazione? No, diciamo che la dolcezza è data appunto dalla presenza, dal quantitativo maggiore o minore di zuccheri presenti all'interno del vino. Tutti i vini ne hanno, perché la frutta è fatta di zuccheri anche, e quindi il vino, essendo prodotto dalla frutta, ha sicuramente degli zuccheri. È molto più facile però trovare dei vini che siano secchi, cosiddetti secchi, che quindi vi do giusto un numero, contengano un massimo di 10 grammi litro circa per essere definiti secchi. Però si spazia fino ad arrivare alla dolcezza, oltre risulterebbe un po' stucchevole e quindi diciamo non sarebbe proprio un pregio del vino. Però vi invito a provare appunto, oltre alla stragrande maggioranza dei vini che sono secchi, qualcosa di diverso, quindi un po' dolce piuttosto che abboccato, che contenga un quantitativo di zuccheri diversi e capitene bene la sensazione che vi resta al palato. Passiamo oltre perché altrimenti mi inzucchero un po' troppo, dai. Altra sensazione, altro giro, altra cosa. Possiamo parlare della cosiddetta acidità, che come termine non è che ci piaccia moltissimo perché è un po' dispregiativo dire che... Facciamo fresco? Esattamente, Ok. la chiamiamo freschezza. La freschezza è data appunto dalla presenza di acidi, che sono degli elementi molto importanti all'interno del nostro vino, e la possiamo sentire appunto dietro alla lingua, nella parte posteriore, laterale, sublinguale, e percependo anche una sorta di salivazione abbondante, piuttosto che si dice che si ritraggano leggermente anche le gengive. Non so, provate a pensare a cosa succede quando bevete, che so, acqua e limone, che sensazione, immagino, calatevi un attimo nel momento in cui la bevete, sicuramente la vostra bocca inizierà a salivare. E questo è uno degli acidi che deriva direttamente dall'uva, che si chiama tartarico, e dà proprio quella sensazione anche insieme al citrico di succo di limone, quindi grande salivazione, un po' quel tiraggio anche oculare che di solito succede, soprattutto ai bambini piccoli quando assaggiano succo di limone. Invece pensate a quando mordete magari una mela ancora leggermente cruda. La sensazione dell'acidità c'è, ma un pochino vi asciuga anche un po' le mucose, quella sensazione veramente fastidiosa anche a livello dei denti, e quello è l'acido malico, sempre che viene dalla nostra uva. Oppure invece ci sono delle acidità un pochino più morbide, quelle le troviamo per esempio nei vini rossi, quindi che fanno anche fermentazioni diverse, ne parleremo più avanti, e quindi non tutti gli acidi sono uguali, soprattutto quando distinguiamo vini bianchi dai vini rossi. E poi passiamo avanti con un'altra sensazione importantissima che con l'acidità fa, diciamo, un po' mordi e fuggi, che invece è la sapidità. Esatto, la sapidità è una sensazione che si sente appunto nella parte anteriore della lingua ed è dovuta alla presenza di sali minerali, come tutta la frutta, anche l'uva ha sali minerali. Si percepirà però meno o più a seconda anche della zona del vitigno, piuttosto l'esposizione, la raccolta. Esatto. Ed è molto importante anche la presenza di freschezza. Di solito una tende leggermente a coprire l'altra, quindi se il vino risulterà fresco sarà un po' difficile anche definirlo sapido, ma lo scopriremo più avanti. Esatto, la prossima puntata lo scopriremo. Ricordatevi che comunque anche il nostro lievito in certi vini dà con la sua presenza una bella sapidità. Però per concludere questa puntata mettiamo un attimo l'ultimo puntino e cerchiamo di fare una piccola distinzione intanto tra amaro e astringente, che ci darà il via poi alla prossima puntata, perché ne abbiamo parlato di amaro, abbiamo parlato di quella sensazione che anche quando mangiamo una verdura la sentiamo sul fondo della lingua, e poi è una caratteristica abbastanza diffusa, certo, per quel che riguarda il vino. Però
distinguiamo quella da quella sensazione invece di denti legnosi, di mucose completamente asciutte, rapite, che invece ci danno certe tipologie di vino, non tutti, e anche lì poi la temperatura aiuta. Quindi astringenza una cosa, sensazione amaricante un'altra, e poi lì potremo distinguere ovviamente anche lì tra vino e vino quello che possiamo sentire. Esattamente, quindi sì, un po' tutti i vini hanno questa sensazione amarotica, amaricante, ma ci piace proprio fare questa differenza poi con l'astringenza, che come vi dicevo prima è una sensazione tattile, quindi con le sensazioni saporifere abbiamo finito, passiamo invece a quelle tattili, ve le iniziamo ad elencare. Poi vi lasciamo perché è bene che iniziate ad allenarvi proprio con tutto quello che mangiate e bevete in merito a questi gusti, a questi aromi che vi vengono in bocca. Quindi però tappatevi il naso stavolta, vi concentrate su queste Esatto. sensazioni, e alla prossima Vi puntata spiegheremo le tattili, che sono dimensionali, vogliamo dirla così, dovete capire. fisiche, un Esatto. incontro rude con il Esatto. bicchiere di vino alla prossima puntata. Cosa dici, Esattamente. Claudia? Dai, intanto vi lasciamo e allenatevi, mi raccomando. Certo, anche noi ci alleniamo, sempre, tutti i giorni. No, dai. Quasi. Dai, Ciao. alla prossima puntata. Ciao a tutti. Avete visto ed ascoltato Bianco, Rosso e in collaborazione con l'Associazione Italiana Sommelier e la Federazione Italiana Sommelier Albergatori e Ristoratori.